Prima del leone c'era la gallina. Secondo uno studio congiunto di Ca' Foscari e dell'Università Americana di Stanford, i primi insediamenti stabili nelle isole della laguna, che di lì a poco avrebbero dato vita alla città di Venezia, provenivano da Padova e dal suo territorio. Ben prima delle invasioni barbariche che la tradizione vuole alle origini della Serenissima, questi padovani avevano disceso il Brenta scegliendo la laguna come loro nuova casa. Una notizia che non farà piacere a chi in città è abituato a vantare i propri quarti di nobiltà in spregio alla rozza plebe della campagna, termine col quale i veneziani indicano qualunque cosa si trovi dall'altra parte del ponte. Esulta invece il sindaco Luigi Brugnaro rispolverando il suo vecchio cavallo di battaglia sulla venezianità dell'intero Veneto. Siamo scappati, questo dice la storia, quando sono arrivati i barbari. Poi sono arrivati i barbari, c'è chi era tedeschi, unni, gente cattiva. Il segame scuola a tutti. Ah, c'è una razza, si chiama la razza veneta, veneziana. Vedo, siamo uguali. Se davvero furono i padovani a fondare Venezia, ne sono felice, assicura Brugnaro. Del resto tutte le cose buone le abbiamo sempre fatte insieme. L'ospedale di Pado, l'hanno fatto i veneziani, dopo che Pado ci aveva scoperto, hanno costruito i veneziani, sono tornati a Pado e hanno fatto l'ospedale. Difatti per quello c'è l'orto botanico, perché una volta gli ospedali si facevano curare le persone con le erbe. Per quello c'è l'università. L'università nasce dall'ospedale, i veneziani erano messi là perché erano distanti da Venezia. Ma è la storia, non è offesa per nessuno. Siamo un'unica grande città che si chiama nel mondo Venezia. Bisogna farsene ragione. Poi chi dà scoperta, chi ha fatto, di chi che siamo fiori. Penso che sia una cosa veramente che dobbiamo prenderla un po' più. Dobbiamo prenderci un po' più sul semplice, un po' meno sull'ironico. Grazie. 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 Grazie.